Loris che scende Fagli segno di scendere Sei sceso bene Era ghiacciata però Hai ragione Con questi ci tengono di meno E' una neraccia pura gelata Facciamogli di tutti Ma è andato come un pazzo Allora Alessio com'era? Difficile? No Fagli segnalare Occhio Sara Minchia è la più dinamica di tutti Anche con gli sci da gigante L'ora stai riprendendo Cosa ti ho detto? Anche con gli sci da gigante Ridi Ridi Adesso Quecca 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 Fai il furetto incazzato? Oddio che paura Si è tremata pure la telecamera E adesso vi lascio con una brutta immagine di me stesso L'oliva oil Sei proprio brutto sai papà